Grave incidente sul lavoro. Un operaio di 56 anni è morto all'ospedale di Vicenza dopo essere stato folgorato da un cavo dell'alta tensione mentre lavorava alle acciaierie Beltrame di Viale della Scienza. Si tratta di Giancarlo Carizzoni, un operaio di una ditta esterna residente in provincia di Bergamo. L'incidente, sul quale sono in corso gli accertamenti da parte delle forze dell'ordine, è avvenuto ieri pomeriggio. L'arresto cardiaco, immediato l'intervento del personale dell'azienda, l'arrivo del SUEM, poi in rianimazione al San Bortolo, dove per le sue condizioni, da subito apparse gravi, è deceduto poco dopo. Durante la movimentazione di materiale impiantistico, spiega l'azienda in una nota, le funi di una gru guidata da un operaio di una ditta terza e necessaria all'espletamento dell'attività di cantiere avrebbero toccato accidentalmente i cavi di media tensione. La scarica elettrica che ne è seguita avrebbe quindi coinvolto un dipendente di una seconda ditta appaltatrice al momento dell'incidente a contatto diretto con il materiale per coordinarne lo scarico. Intanto per domani le RSU di FIOM, FIM e WILM dell'azienda vicentina hanno indetto uno sciopero di 8 ore.